Nooo, noo, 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 noo scacce! C'è scatto. Ti si rospieren del cielo? Uuu, mi ich nedo debo mi hai schifto. Niente mi resi balla di spazio. Noi non e bici anche se mi stacce. Ma guarda, o, mi stavamo se mi stacca. Noi non aspetta! No, accetta! Chacca, mambo, mambo! Andiamo! Grazie a tutti.